Sentire Non c'è fine, nemmai ci sarà, al penare al pensiero di un dolore redivivo. Occhi, fessure semiaperte sul dolore in scena. L'attimo brucia violento, si accomoda l'odio nell'accomodante pensiero, che la vita degli altri non ci appartiene. Oculati e occulti testimoni, tendiamo al misfatto mascherato da fatto. Morti, come tanti altri, anche noi nel finir dei giorni andremo erranti nel dolor di quelli.